Ti ricordi quando ci siamo conosciuti? Io sì, perfettamente. Sai che poche volte mi sono sentito osservato con quel giorno lì. E poi mi hai chiesto, posso sedermi al tuo tavolino? Che è una frase meravigliosa se ci pensi. Secondo me la dovrebbero dire tutti almeno una volta nella vita. E poi non deve essere per niente facile abbordare qualcuno così al tavolino di un bar. Sai che credo di non aver mai riso come rito con te. E io non so nemmeno perché me ne sono andato quel giorno, giuro. Non avevo niente da fare. E tu eri la cosa più bella che mi fosse capitata da un sacco di tempo. Da sempre. E poi... E poi meno male che ho trovato il coraggio di scriverti quel messaggio. E di bagiarti. Io non... Io non credo di aver mai bagiato qualcuno così. Io non credo di aver mai. Ma sai che... E proprio da quando ci siamo visti la prima volta in quel caffè io ho capito che ci sarei diventato vecchio con te. Anche se mi fai arrabbiare tantissimo perché sei una tamarra napoletana. Tu mi apri il cuore E io, con te So che si apre il mio di cuore Poi non mi succede niente di brutto Tu mi hai fatto sentire a casa come non mi era mai successo E io non so se esserti grato per questo e... E poi non mi ricordo se ti ho mai detto che voglio passare il resto della mia vita con te Però io voglio passare il resto della mia vita con te Oddio Paolo Mi vuoi sposare?